Padrone, dimmi caro, perché oltre a questi pesanti pesi mi dai anche quest'altra cosa? Non importa, padrone, tu continui a contrattirti, a fare me trasportare sassi di pietra e poi aggiungi anche questa. Ma è una carriola, ti voglio aiutare, tu cattivo padrone, tu non vuoi, tu cattivo, cattivo, cattivo. Ma la carriola ti aiuta, ma io devo portare, non tu. Io devo portare, non tu. Tu cattivo, tu cattivo, tu cattivo, cattivo padrone. Tu cattivo, cattivo, cattivo padrone, tu incontrattizione. Tu cattivo, come una bestia, cattivo. Tu cattivo, tu cattivo, tu cattivo, cattivo padrone. Perché tu sei padrone, perché tu sei padrone, io non sono padrone, io schiavo sono. Tu cattivo, perché tu cattivo, cattivo, cattivo. Tu cattivo, cattivo, cattivo. Grazie. Grazie.